LUDMID CALLEN LUDMID CALLEN LUDMID CALLEN LUDMID CALLEN Benvenuto ad Ald. Quindi volete coltivare la brughiera? Voglio fondarci la prima colonia della corona. State costruendo un bel posto qui. Si sente già più vita nell'aria. Dio è caos. La vita è caos. No, la guerra è caos. Ma in guerra vince chi riesce a controllare il caos. È la mia terra. Questa terra è del re. E io lavoro per il re. Tu ce la farai? A costruire la tua colonia? Se continui a fargli la guerra rischi di perdere tutto. The Schinkel non si fermerà finché non avrà vinto. Ho bisogno di te. Vuoi il tuo titolo nobiliare? Così potrai frequentare quelle grandi parrucche. Io me ne devo andare. Io me ne devo andare. Moriremo per il tuo stupido progetto di colonizzazione. Sta lontano dalla brughiera. Hai capito? Caos Ludwig. La vita è caos. Ho bisogno di me. Lo so. Ho bisogno di me. Lo so. Grazie a tutti.